Now listen to me very carefully. Ora ascoltatemi con grande attenzione. If there is no light out of the lamp, it does not blacken nor enlighten. Se sulla lampada non c'è alcuna luce, non potrà né illuminare né alleggerire. But if there is a light, it can blacken as well as enlighten. Ma se c'è una fiamma, una luce, in quel caso potrà sia illuminare che alleggerire. It's only the Sahaja-yogis who can blacken or enlighten the name of God Almighty. E dunque solamente i Sahaja-yogi saranno in grado di poter illuminare oppure di alleggerire il nome di Dio Onnipotente. Say for example, if you have a fake man, he doesn't blacken the name of God because he is himself black. So nobody is bothered about that. Dunque, se c'è un uomo falso, non potrà in nessun modo sporcare il nome di Dio, perché è già un uomo all'infinito. If there is a person who is teaching about God or talking about God, about religion and making money out of it, E se c'è una persona che parla di Dio, nel nome di Dio, e poi si fa un sacco di soldi su tutto questo, he blackens his own name. sporca semplicemente il proprio nome. He does not blacken the name of God Almighty. Non può alleggerire il nome di Dio Onnipotente. The name of God cannot be blackened. It's ever shining. Il nome di Dio non può essere mai macchiato, è sempre splendente. But it's only a Sahaja-yogi which can form that cloud to cover it. Ma semplicemente sono i Sahaja-yogis che possono formare queste nuvole che lo coprono. They can only finish the hope of this world. Essi possono semplicemente finire la speranza di questo mondo. They can only bring the real destruction of this world. Essi possono portare la vera distruzione di questo mondo. They will be held responsible. Essi saranno i responsabili. And they should be punished in time so that the name of God should not be ruined. E dovranno essere puniti in tempo affinché il nome di Dio non venga rovinato. For they have been given the right to enter into the kingdom of God. Others are outside. Poiché ad essi è stato concesso il diritto di entrare nel regno di Dio, gli altri ne sono esclusi. They are the only ones who can abuse the right. Ed essi sono i soli che possono abusare di questo diritto. Those who are outside this building cannot spoil it. Coloro che sono al di fuori di questo edificio, ad esempio, non possono danneggiarlo. You have the special privilege to enter into this beautiful building. Noi abbiamo avuto il particolare privilegio di entrare in questo edificio. You have got this right because of the great things you have done in previous lives. E abbiamo ottenuto questo diritto a causa delle cose grandi che abbiamo compiuto in vita passata. And if you now want to spoil it, you better understand that you will be very severely punished. E se adesso proprio vogliamo danneggiarlo, dobbiamo sapere che saremo puniti molto severamente. The light which can enlighten can also burn. Perché la luce che illumina può a volte anche bruciare. But this light will burn all those who try to burn the kingdom of God. E questa luce